L'Odi Mattutine, Sampio X, Papa O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Maestro di sapienza e padre della fede, tu splendi come fiaccola nella Chiesa di Dio. In te il Divino Spirito dispensa con amore il pane e la parola sulla mensa dei piccoli. Tu illumini ai credenti il mistero profondo del Verbo fatto uomo per la nostra salvezza. Tu guidaci alla vetta della Santa Montagna, dove i miti possiedono il Regno del Signore. A te sia l'odeo Cristo, immagine del Padre, che sveli nei tuoi santi la gioia dell'amore. Amen. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo. Pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia. Nel tuo grande amore cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe. Mondami dal mio peccato. Riconosco la mia colpa. Il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro di te, contro te solo ho peccato. Quello che è male ai tuoi occhi, io l'ho fatto. Perciò sei giusto quando parli, retto nel tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato. Nel peccato mi ha concepito mia madre. Ma tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificami con il sopo e sarò mondato. Lavami e sarò più bianco della neve. Fammi sentire gioia e letizia esulteranno le ossa che hai spezzato. Distogli lo sguardo dai miei peccati. Cancella tutte le mie colpe. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo. Non respingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo santo spirito. Rendimi la gioia di essere salvato. Sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti le tue vie e i peccatori a te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio, Dio mia salvezza. La mia lingua esalterà la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode, poiché non gradisci il sacrificio e se offro locausti non li accetti. Uno spirito contrito e sacrificio a Dio, un cuore affranto e omigliato, tuo Dio non disprezzi. Nel tuo amore fa grazia, Sion. Rialza le mura di Gerusalemme. Allora gradirà i sacrifici prescritti, l'olocausto e l'intera oblazione. Allora immoleranno vittime sopra il tuo altare. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo. Rallegrati, Gerusalemme, in te si raduneranno i popoli e benediranno il Signore. Tutti parlino del Signore e Dio non lode a Lui in Gerusalemme. Gerusalemme, città santa, ti ha castigata per le opere dei tuoi figli e avrà ancora pietà per i figli dei giusti. Dà lode degnamente al Signore e benedici il Re dei secoli. Egli ricostruirà in te il suo Tempio con gioia. Per aglietare in te tutti i deportati. Per far contenti in te tutti gli sventurati per tutte le generazioni dei secoli. Come luce splendida brillerai sino ai confini della terra. Nazioni numerose verranno a te da lontano. Gli abitanti di tutti i confini della terra verranno verso la dimora del tuo santo nome, portando in mano i doni per il Re del cielo. Generazioni e generazioni esprimeranno in te l'esultanza e il nome della città eletta durerà nei secoli. Sorge ed esulta per i figli dei giusti. Tutti presso di te si raduneranno e benediranno il Signore dei secoli. Beati coloro che ti amano. Beati coloro che gioiscono per la tua pace. Anima mia, benedici il Signore, il Gran Sovrano. Gerusalemme sarà ricostruita come città della sua residenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Rallegrati, Gerusalemme, in te si raduneranno i popoli e benediranno il Signore. Città di Dio, loda il tuo Signore e gli manda a te la sua parola. Glorifica il Signore Gerusalemme e loda, sì, nel tuo Dio, perché ha rinforzato le sbarre delle tue porte in mezzo a te e a Benedetto e i tuoi figli. Egli ha messo pace nei tuoi confini e ti sazia con fior di frumento. Manda sulla terra la sua parola, il suo messaggio corre veloce. Fa scendere la neve come lana, come polvere sparge la brina. Getta come briciole la grandine di fronte al suo gelo chi resiste. Manda una sua parola ed ecco si scioglie. Fa soffiare il vento e scorrono le acque. Annunzia a Giacobbe la sua parola, le sue leggi e i suoi decreti a Israele. Così non ha fatto con nessun altro popolo, non ha manifestato ad altri i suoi precetti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Città di Dio, loda il tuo Signore e gli manda a te la sua parola. Ricordatevi dei vostri capi, i quali vi hanno annunziato la parola di Dio. Considerando attentamente l'esito del loro tenore di vita, imitate nella fede. Gesù Cristo è lo stesso, ieri, oggi e sempre. Non lasciatevi sviare da dottrine varie e peregrine. Giorno e notte annunziano il tuo nome, vegliano sulla tua chiesa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, li hai posti come sentinelle, vegliano sulla tua chiesa. Non siete voi a parlare, ma parla in voi lo Spirito del Padre. Benedetto il Signore, Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto da Abramo, nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non siete voi a parlare, ma parla in voi lo Spirito del Padre. A Cristo, buon Pastore, che ha dato la vita per le sue pecorelle, innalziamo con fiducia la nostra preghiera. O Signore, guida il tuo popolo ai pascoli della vita eterna. Cristo, che in San Pio X ci hai dato un'immagine viva del tuo amore misericordioso, fa che sperimentiamo in coloro che ci guidano la dolcezza della tua carità. Tu, che nei tuoi vicari continui a svolgere la missione di Maestro e di Pastore, non cessare mai di governarci tu stesso nella persona dei tuoi ministri. Tu, che nei santi pastori, posti al servizio del tuo popolo, ti sei fatto medico delle anime e dei corpi, fa che non venga mai meno la tua presenza mediante ministri santi e santificatori. Tu, che hai animato i fedeli con la sapienza e la carità dei santi, fa che i predicatori del Vangelo ci aiutino a conoscerti e ad amarti come vuoi tu. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, che per difendere la fede cattolica e unificare ogni cosa nel Cristo, hai animato del tuo spirito di sapienza e di fortezza, il Papa San Pio X fa che alla luce dei suoi insegnamenti e del suo esempio giungiamo al premio della vita eterna. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie e buona giornata.